Una volta la mia vita era insipida, anche le analisi cliniche facevano veramente schifo. Il mio dottore era disperatissimo. Inutili i suoi tentativi di farmi rientrare nei parametri di Maastricht. Tutto era male. Tutti i valori sballati. Tutti i livelli aremengo. Ma poi ho scoperto Superbombo più e la mia vita è cambiata. Supervista! Vedevo anche le donne nude attraverso i vestiti, attraverso le pareti. Il mio fiato era talmente potente che anche il dottore è rimasto male. Superbombo più, grazie a te ho riscoperto una nuova vita. Superbombo più, lo puoi trovare nelle preziose confezioni col pratico dispenser. A fioccina, a fiunda, a cerbottana. Superbombo più, chiama anche tu! Spagnole, se no speak English, no stai incazzati! A-A-A-A-A-A-A! A-A-A-A-A-A-A-A-A-A!